diciamo, del prodotto, aiuto un attimo nello sproloquio nel frattempo che lei realizza il piatto. Advo di resaltato, quindi l'utilizzo in effetti del wok, della wok, Trapau è il basilico. Sì. Panzani Facciamo vedere magari sotto questa telecamera è più facile. sono i vermicelli di soia. Quindi lei adesso inizia l'operazione, iniziando Allora, ha iniziato a soffriggere. iniziando a soffriggere utilizzando un trito di aglio e peperoncino fresco. Aglio e peperoncino fresco. Esatto. Lei ora userà i tempi ovviamente. Nel frattempo, quando lo riterrà opportuno, inizierà con il trito di maiale. È un trito abbastanza grossolano. Un tritato di maiale. Il trito di maiale, nel loro base in realtà lo tagliuzzano con la mannaia, con una velocità tutta loro, ovviamente una cosa che non c'è Quindi appartiene. non è fatto con la mano, Noi lo tiriamo, pulsato proprio. sì, andava così mi spiegava la storicità del piatto dice questo. Quindi continuerà con una rosolatura a fuoco alto, perché nella loro case ci sono delle fiamme altissime, non so se avete visto mai qualche filmato della cucina thailandese. Quindi naturalmente ci sono delle attrezzature. Diciamo che il regime di sicurezza lì è poco considerato. Diciamo, le loro cucine per Non dica queste cose, non si arrabbia. È cosciente del fatto. allora, descriva intanto cosa stiamo facendo. Lei parla benissimo l'italiano, sì? Sì, No, però ci vogliamo. No, c'è il microfono, c'è il microfono. Spaghetti di soia. E poi tutto con questa storia, come ricetta. C'è dentro salsa di soia e un po' salsa di ostriche. Salsa di ostriche, pensate un po' che ricerca le cose che pensate che stiamo preparando per voi. Perché a salsa di ostriche non fare un succhetto di questo piatto, fare Come si dice? con Scusa, la sapidità perché soprattutto ecco, dalle loro parti usano molto umani, no?